Questa me l'ha regalata il mio uomo. Posso dirti una cosa? Questi giorni sono venuta qui per lui, ma non l'ho detta a nessuno. L'ho conosciuto quest'estate quando sono venuta qui. Abbiamo girato per un mese. Lui diceva che la gente ha bisogno dell'estate per una ragione sola, per innamorarsi. Capito che ha detto? Avevamo la nostra spiaggia, ci andavamo spesso. È strano come le cose diventino due senza che te ne accorga. La prima volta che siamo andati sulla spiaggia non c'era nessuno e l'abbiamo fatto lì. Lui ha messo su una capanna con dei teli. Avevamo il corpo pieno di sale. A un certo punto lui prende una foglia e me la passa per tutto il corpo fino a giù e poi inizia a si uffiare. Io avevo il cuore che mi scoppiava e gli ho detto facciamolo prima che muoia e gli sono salita addosso. Non mi era mai successo. Dopo l'estate è venuto a trovarmi a Roma e insieme a lui c'era il suo migliore amico. Io per tutta l'estate avevo pensato che la storia con lui non fosse una cosa passeggera ma quando ho visto il suo migliore amico ho pensato perché non ti ho conosciuto prima e così quando ho fatto l'amore con lui pensavo al suo migliore amico. E se tenevo gli occhi aperti, chiusi, era la stessa cosa. Pensavo al suo migliore amico e anche quando ero da sola e ci siamo capite, pensavo a lui. Quando sei da sola esce la verità, non puoi sfuggire. Stasera al concerto ci saranno tutti e due e io non saprò chi guardare. Io vorrei che loro due fossero una cosa sola, che noi tre fossimo una cosa sola. Così non dovremmo sceglierci.